salve ragazzi allora oggi mi alleno per conto mio over 56 da pochino niente faccio il mio allenamento a casa perché mi è stato richiesto così potete vedere come mi alleno allora oggi ho la palla quella piccola di gomma e ho delle cavigliere di un chilo ok allora inizio la mia lezione perfetto metto la palla tra due ginocchia benissimo ok inspiro dal naso lentamente e espiro con la bocca molto lentamente inspiro profondamente dal naso e espiro con la bocca molto molto rilassata inspiro dal naso ed espiro con la bocca oggi ho la bestia feroce con me inspiro dal naso ed espiro con la bocca sulle braccia unisco le mani insieme espiro e abbasso e ancora unisco insieme espiro e abbasso altre due volte inspiro ed espiro ed espiro inspiro dal naso e spiro con la bocca giù la testa il profilo destro dietro a sinistra e in basso vado giù fino al fondo butto fuori tutta l'aria risucchio la pancia salgo curvando risucchio la pancia il pavimento pelvico stop l'orecchio destro verso la spiro stendo giù la testa il profilo sinistro dietro su a destra e abbasso giù scendo fino al fondo seguo la testa butto fuori tutta l'aria salgo curvando stringo glutei risucchio la pancia il pavimento pelvico stop l'orecchio destro verso la spalla destra torno vado a sinistra e spiro l'aria torno il profilo destro torno il profilo sinistro torno sollevo le spalle inspiro spiro l'aria abbasso e spiro altre tre sollevo inspiro abbasso e spiro sollevo inspiro abbasso e spiro sollevo inspiro abbasso e spiro piego le gambe stendo inspiro piego le ginocchia e stendo piego piego risucchiatissimi e piego stop piego il corpo a destra butto fuori l'aria sollevo il braccio sinistro allungo più che posso apro e torno completamente dritta mi piego a sinistra sollevo il braccio destro piegando stendo allungo apro e torno mi piego a destra butto fuori l'aria vado a sinistra butto fuori l'aria vado a sinistra butto fuori l'aria a destra butto fuori l'aria e a sinistra butto fuori l'aria torno dritta sulle braccia il gomito destro cerco le vertebre dietro piego le gambe il bacino avanti stringo glutei uno rilasso rilasso due rilasso tre rilasso quattro rilasso stendo su apro scena mi prendo le caviglie dietro mi chiudo espiro l'aria verso la palla sollevo la testa stendo la schiena vado su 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 completamente dritti sulle braccia prendo il gomito sinistro cerco le vertebre vado fuori l'aria stringo glutei basso le spalle alzo la testa forte piego le gambe il bacino avanti stringo glutei uno rilasso due rilasso tre rilasso quattro rilasso stendo sulle braccia intreccio dietro stendo le braccia butto fuori l'aria piego il corpo a destra le braccia vanno a sinistra vado a sinistra le braccia vanno a destra torno dritta vado giù chiudo tutto il corpo la testa verso le gambe chiudo le braccia staccatissime sollevo la testa stendo la schiena salgo completamente dritta curvo la schiena avanti i dorso le mani si toccano apro vado dietro e spiro l'aria chiudo tocco inspiro risucchio apro e spiro l'aria torno dritto piego le gambe chiudo salgo curvando senza la pancia stringo glutei le gambe piegate vado avanti due e spiro l'aria completamente salgo curvando risucchiatissima altre due volte vado avanti e spiro l'aria butto fuori tutta l'aria fuori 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 salgo curvando risucchio stringi glutei ultimo alla testa e ultima e spiro l'aria stop appoggio le mani sul pavimento le gambe piegate alzo due talloni uno abbasso inspiro due abbasso inspiro tre abbasso inspiro quattro la testa verso la palla cinque alzo i talloni sei inspiro sette inspiro otto inspiro salgo curvando risucchio la pancia stringo glutei piano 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 su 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 completamente dritti stop le mani sopra i fianchi sposto il peso a sinistra stacco la gamba destra schiaccio la palla uno due tre butta fuori l'aria quattro dritta la schiena cinque sei sette otto piego la gamba uno inspiro dietro due martello vai tre tolgo la pancia quattro ancora cinque risucchiatissima sei la pancia dentro le spalle basse sette martello otto vai appoggio sposto il peso lato destro piede sinistra martello schiaccio uno la palla via due tolgo la pancia tre tolgo la pancia quattro ancora cinque guardo avanti sei le spalle basse sette vai otto piego uno uno stendo inspiro due stendo inspiro tre tolgo la pancia quattro vai cinque inspiro sei ancora sette ultima otto vai stendo giù le braccia e vado a girare uno rigiro vado due risucchio stringo tre spalle basse tutto il braccio gira quattro vai cinque aumento sei ancora sette vai otto vai sollevo talloni piego uno spiro due spiro tre aumento quattro di più cinque vai sei aumenta sette rimango uno spiro dei braccio contro i gomiti in braccio uno spiro due spiro il braccio dice che è un altro quattro alzo tallone cinque inspiro sei ancora sette vai otto vai appoggio piego toccolo pavimento uno torno, inspiro, 2, risucchio la pancia, 3, inspiro, 4, i glutei dietro, 5, inspiro, 6, aumento, 7, inspiro, 8, stop, sollevo le braccia, piego, inspiro, 2, chiudo le scapole, 3, chiudo, 4, l'aria fuori, 5, espiro, 6, aumento, 7, espiro, 8, vai, rilasso, prendo la palla, 2 gambe chiuse, insieme, ho il braccio giù, incollo, braccio sinistro, braccio destro è fortissimo, su, 1, 8 volte, 2, vai, 3, vai, 4, vai, 5, vai, 6, vai, 7, vai, stop, la mano sinistra, prende il ginocchio sinistro, pieda ballerina, tira su, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, chiudo, la palla chiudi insieme, piega dietro, fuori l'aria, inspira, 2, spingi glutei, levo la pancia, 3, 3, gomiti su, 4, spingi, 5, togli la pancia, 6, stendi, 7, stendi, 8, stop, apro e la palla va sul lato sinistro, incollo il braccio destro, singo glutei, levo la pancia su, fuori l'aria, inspira, 2, inspira, 3, inspira, 4, 5, 5, 6, l'aria fuori, 7, stop, la mano destra, prende il ginocchio destro, pieda ballerina, lo tiro su, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sulle braccia, schiaccio la palla, 1, 2, 3, levo la pancia, 4, 5, 6, 7, 8, vado avanti più lontano possibile, spingo la palla avanti, la spingo 8 volte avanti, 1, la schiena dritta, 2, la pancia dentro, 3, butto fuori l'aria, 4, le gambe stese, 5, 6, butto fuori l'aria, 7, 8, prendo la palla, salgo curvando, chiudo, risucchio, stringo, salgo, piano, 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 completamente dritti, prendo la palla con la gamba destra, piego, apro le braccia, la spingo dietro la gamba destra, 1, inspiro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pausa, cambio, la gamba sinistra, la gamba sinistra, ballerina schiaccio, preparo le braccia, risucchio la pancia, stringo glutei, vado, 1, levo la pancia, 2, 3, 4, ballerina, 5, 6, 7, 8, prendo, allargo molto le gambe, la palla, piego, avanti, schiaccio, 1, 2, 3, tolgo la pancia, 4, 5, 6, 7, 8, tocco il pavimento fuori l'aria, torno inspirando, 2, torno inspirando, 4, continuo, 5, tolgo la pancia, 6, rissucchio, 7, vai, giù rimango, stendo le gambe, apro i talloni, se posso appoggio, io appoggio la testa sopra la palla, altrimenti la tenete con le mani, metto le braccia dietro la parte lombare, mi pronto un polso, ho la schiena dritta, le gambe stese, la pancia dentro, piego le gambe, 1, stendo, inspiro, piego 2, stendo, inspiro, 3, senza la pancia la schiena dritta, 4, inspiro, 5, aumento, 6, stendo, respiro, 7, aumento, 8, stop, prendo la palla, la sposto avanti, spingo e spiro, la testa sotto ascella destra, 1, sotto ascella sinistra, 2, sotto ascella destra, 1, sinistra, 2, torno in centro, alzo due talloni, 1, abbasso, inspiro, 2, abbasso, inspiro, 3, la schiena è dritta, la pancia dentro, 4, le gambe stese, 5, inspiro, 6, aumento, 7, vado, 8, mi chiudo, salgo curvando, piano piano, stringo, stringo, forte, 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 piano piano, stop, chiudo, due gambe, insieme, perfetta la posizione, ok, apro i piedi, ok, più che posso, stendo le gambe, metto la palla sopra la pancia, schiaccio più forte che posso, pronti via, 1, stringo glutei, svuoto la pancia, 2, svuoto la pancia, 3, stringo forte, 4, giù le spalle, leva la pancia, 5, stringi glutei, leva la pancia, 6, ancora 2, 7, vai, 8, via, piego le gambe, alzo i talloni, appoggio i talloni, stendo le gambe, 2, vai, prima i talloni e poi le gambe, 3, vai, prima i talloni e poi le gambe, 4, vai, su, prima i talloni, 5, vai, prima i talloni e poi le gambe, 6, vai, prima i talloni e poi le gambe, abbiamo, 7, vai, appoggia, risucchia, ok, 8, stop, la palla avanti, giro a destra, guardo la palla, 1, torno a sinistra, 2, torno a destra, 1, torno a sinistra, 2, torno a destra, 1, torno a sinistra, 1, torno a destra, 1, guardo la palla, non muovo la propria, 2, torno a destra, non muovo le braccia, sinistra, torno, appoggio i talloni, stendo le gambe, stu which, chiudo due gambe insieme, la palla dietro è il collo, le mani più dietro è possibile, apri i gommi, ti spingo dietro, 1, inspiro, 2, apertura, 3, l'aria fuori, 4 di più, 5 di più 6 aumento 7 8 apro le gambe come larghezza delle spalle piego a destra mi apro vado verso la gamba a destra vado a sinistra salgo sul lato sinistro torno apro a sinistra apro vado verso la gamba a sinistra verso la gamba a destra salgo stringo glutei levo la pancia di più a destra aumento vado verso la gamba a destra a sinistra risucchiatissima salgo risucchio stringo apro sinistra vado a sinistra mi chiudo a destra salgo sul lato destro di più stop vado dritta 90 gradi 1 salgo inspiro 2 salgo inspiro 4 salgo inspiro sulla palla e apro bene braccio destro avanti cambio 2 cambio 3 cambio 4 cambio 5 vado 6 vado 7 vado 8 stop scendo piego le gambe appoggio la palla squat dietro mantengo la posizione sollevo la palla avanti 1 2 tolgo la pancia 3 guardo il pavimento 4 5 6 tolgo la pancia 7 8 appoggio la palla e mi metto a sedere sopra la palla le gambe aperte come larghezza delle spalle le braccia avanti vado avanti ho il bacino 1 torno inspiro 2 stringo glutei levo la pancia 3 risucchio allungo 4 risucchio allungo 5 inspiro 6 l'aria fuori inspiro 7 l'aria fuori inspiro 8 dritti su fuori l'aria inspiro 2 la schiena dritta la pancia è dentro 3 la pancia è dentro via 4 giù le spalle 5 aumenta aumenta 6 togli la pancia vai su 7 8 stop mi metto a sedere sul pavimento prendo la palla con 2 ginocchia ci siamo? bene solo la parte lombare quella dove c'è il bacino appoggio non appoggio il resto le mani sono sotto le ginocchia parto appoggio dietro fuori l'aria salgo inspiro non stacco i piedi l'aria fuori salgo risucchio 3 vai salgo inspiro 4 appoggio ringo 1 scendo inspiro 2 scendo inspiro 3 guardo sempre avanti ho le braccia stese 4 guardo sempre avanti 5 inspiro 6 aumento inspiro 7 di più vai 8 stop le mani dietro la testa vado dietro 1 la schiena dritta 2 gomiti apertissimi 3 levo la pancia 4 ancora 5 tolgo la pancia 6 la schiena dritta gomiti aperti 7 aumento 8 stop stendo due gambe piedi a ballerina la mano destra sopra la palla la mano sinistra qui stendo la schiena non stacco non muovo le gambe nei glutei 1 torno 2 piego il lato destro 3 torno 4 torno 5 non staccare glutei 6 schiaccia le gambe chiudi ballerina 7 togli la pancia 8 stop cambio allungo stendo risucchio vado lunghissima inspiro 2 non stacco allunga più su 3 l'aria fuori chiudi chiudi qua 4 chiudi il fianco 5 vai 6 ancora 7 l'aria fuori ultima ragazzi 8 stop prendo la palla la metto dietro il collo apro i gomiti piedi a martello apro vado la gamba destra sale 1 vai 2 martello 3 la schiena dritta 4 5 martello 6 7 rimango su 1 2 3 4 5 6 7 8 relax prendo l'aria alla sinistra 1 gomiti aperti 2 tolgo la pancia 3 tolgo la pancia 4 ancora 5 di più 6 tolgo la pancia 7 rimango su 1 2 3 4 5 6 7 8 relax allora appoggio le scapole le scapole le spalle sono su comoda le mani dietro la testa comoda vado sollevo il bacino stringo 1 rilasso rilasso 2 rilasso 3 tolgo la pancia 4 stringo forte 5 tolgo la pancia 6 aumento 7 8 le braccia 3 1 1 2 2 2 2 3 3 rilassa il collo 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 8 scivola stendo appoggio allungo stendo appoggio rilasso risucchio 3 aumento 4 aumento 5 di più 6 l'aria fuori di più 7 ballerina up rimango su chiudo le gambe le braccia dietro la testa apro 1 inspiro 2 inspiro 3 la pancia dentro 4 ballerina 5 6 7 aperto stop martello piego talone tocca stendo 2 stendo 3 tolgo la pancia 4 aumento 5 levo la pancia 6 vai 7 vai 8 vai chiudi le gambe appoggia apri le gambe come larghezza delle spalle andiamo dietro con i gomiti la testa gomiti la testa torno e mi rilasso gomiti la testa butto fuori l'aria torno mi rilasso dietro apro i gomiti poi va giù la testa gomiti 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 torno e vado dietro i gomiti tolgo le braccia vado dietro con la testa espiro l'aria prendo la testa torno mi metto a sedere due gambe stese prendo la palla e la metto tra due piedi a ballerina ok sulle braccia cresco vado avanti mi chiudo espiro salgo curvando senza la pancia avanti espiro salgo curvando senza la pancia e abbasso chiudo espiro salgo curvando aumento abbasso espiro salgo curvando stop mi metto di profilo voi se volete rimanete rimanete seduti avanti piedi a ballerina torniamo chiusi scendiamo schiacciamo uno allunghiamo pavimento sollevo vado su mi chiudo due risucchio allungo le braccia sollevo la testa butto fuori l'aria schiaccio la palla tre risucchiatissima allungo sollevo le braccia la testa espiro l'aria quattro risucchio allungo allungo vado su vado chiudo stop pieda martello schiaccio schiaccio la palla vado dietro martello spingo allungo sollevo mi chiudo espiro l'aria due schiaccio di più sollevo allungo butto fuori l'aria vado risucchiatissima ogni vertebra allungo sollevo la testa la testa vado su curvando senza la pancia sollevo dietro allungo stop prendo la palla e la metto tra due ginocchia butto fuori l'aria e le braccia allungo il busto stendo le gambe verso il soffitto ballerina uno appoggio inspiro due appoggio inspiro tre ballerina inspiro quattro inspiro cinque senza la pancia sei non alzo il bacino sette rimango su schiaccio la palla uno due tre quattro cinque sei sette otto appoggio i piedi sollevo le braccia le mando dietro struscio sul pavimento e abbasso sollevo tocco struscio la schiena ben appoggiata e il mento dentro sollevo inspiro l'aria fresca struscio allungo stendo sollevo apro e espiro prendo la palla la gamba destra piegata la fronte le mani dietro la testa stendo la gamba sinistra ballerina su uno appoggio due appoggio tre appoggio quattro appoggio cinque sei sette otto le braccia lungo il busto spingo uno uno due tre quattro cinque sei sette otto relax ok preparo la sinistra la pancia è dentro vado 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 su vado su i gomiti stendo la destra ballerina uno appoggio inspiro due vado tre vado quattro di più cinque vai sei schiaccia vai sette vai otto bene le braccia lungo il busto spingi uno due tre quattro cinque sei sette otto relax giriamo su in fianco destro prendo la palla con due ginocchia stendo due gambe preparo la posizione il braccio tappo l'orecchio le scapole chiuse la pancia è dentro le gambe hanno la stessa lunghezza ballerina piego la gamba sinistra uno stendo ballerina due sto schiacciando tre vado quattro vado cinque vai sei vai sette ballerina otto il braccio su due piedi a martello le gambe salgono uno vai due vai tre vai quattro cinque sei sette otto prendo la palla due gambe due gambe chiuse insieme la sollevo la gamba sinistra tocca la palla apro uno abbasso due abbasso tre abbasso abbasso quattro vai cinque vai sei vai sette vai otto vai abbassala non toccare su due non toccare tre la pancia dentro quattro risucchiatissimi cinque non toccare sei sette otto ritorna tra due ginocchia stendo preparo salvo uno scendo inspiro due scendo inspiro tre inspiro ballerina quattro cinque aumento sei sette l'aria fuori su rimango braccio sinistro lungo la gamba sinistra vado a sinistra a toccare i piedi uno due tre aumento quattro bacino avanti cinque sei sette otto mi preparo qui vado scusate il govito per terra scusate bene il braccio vado ad appoggiarmi sul pavimento la fronte la pancia tutto uno torno due torno tre torno quattro mi schiaccio tutto il corpo sul pavimento cinque torno sei tolgo la pancia torno sette risucchiatissimi otto vai cambiamo dall'altra parte prepariamo le ginocchia due gambe stese perfetta la posizione allungo il braccio tacco l'orecchio apro le spalle risucchio la pancia stringo il gluteo la lunghezza delle gambe ballerina piego uno inspiro due inspiro tre inspiro quattro non dondolare cinque tolgo la pancia risucchia sei chiudi le spalle dietro sette non muovere il bacino otto sollevo il braccio due gambe stese martello su fuori l'aria inspiro due vai tre vai quattro vai cinque su sei vai sette vai otto prendo la palla due gambe stese ballerina preparo poco uno inspiro due inspiro tre quattro le gambe stese ballerina cinque sei allungo sette otto il braccio giù non tocco il pavimento uno stringo il gluteo e levo la pancia due stringo il gluteo e levo la pancia tre le gambe schiacciatissime quattro braccio stesissimo cinque le scapole chiuse sei aumenta sette ultima otto vai su prendo la palla con due ginocchia stendo le gambe e salvo fuori l'aria torno inspiro due le gambe stese ballerina tre stesissime quattro viaggio viaggio cinque inspiro sei l'aria fuori sette attenzione rimango allungo guardo a destra salgo uno due aumento tre la pancia dentro quattro vado a toccare il piede cinque sei tocca sette otto gomito per terra mi preparo mi schiaccio il pavimento torno inspiro due inspiro tre inspiro quattro inspiro cinque aumento sei ancora sette le gambe stese ballerina otto su bene mi giro ok appoggio la schiena metto la palla dietro il bacino le braccia le braccia allungo il busto due gambe chiuse verso la pancia ho la stessa lunghezza ballerina la gamba destra va giù uno torna inspira due vai tre tolgo la pancia quattro cinque sei sette otto stendo la gamba destra su martello a basso uno due tre quattro tolgo la pancia cinque non attivo la schiena sei attivo addominali sette otto piego due gambe insieme ballerina alla sinistra fuori l'aria inspiro due inspiro tre ancora quattro tolgo la pancia cinque inspiro sei l'aria fuori sette inspiro otto preparo la gamba a sinistra su martello vado fuori sollevo inspiro due risucchiatissima tre bacino pari le spalle basse quattro tolgo la pancia cinque inspiro sei aumento sette otto stop piego le gambe stendo le gambe su martello martello uno due tre chiudo 90 gradi uno due tre chiudo uno due tre chiudo uno due chiudo una volta sola apro uno chiudo due tre la pancia dentro quattro cinque tolgo la pancia sei sette otto stop prendo la palla la tengo ferma vado dietro fuori l'aria uno torno appoggio 90 gradi due torno appoggio 90 gradi tre torno appoggio 90 quattro martello le gambe chiuse insieme cinque torno inspiro sei torno inspiro sette torno inspiro otto torno inspiro 90 gradi apro le braccia pieda ballerina apro le gambe abbasso 45 sollevo apro abbasso tre prendo l'aria e la butto fuori quattro butto fuori cinque butto fuori sei espiro sette espiro otto e spiro su piego le gambe appoggio bene aprendo la palla la blocco alzo il bacino stingo glutei uno rilasso due rilasso tre rilasso quattro senza la pancia cinque blocco la palla sei sei sette su rimango tolgo la pancia appoggio ed espiro l'aria giriamo su me stessa e metto due ginocchia sopra la palla pieda ballerina apro le braccia chiudo le gambe chiudo le gambe vado il naso tocca il pavimento uno la punta del naso due la punta del naso tre la punta del naso quattro non ho la pancia cinque la punta del naso sei ballerina sette non tocco il pavimento otto le ginocchia vanno avanti uno dietro inspiro due risucchio la pancia tre il collo lunghissimo quattro le braccia stese cinque inspiro sei inspiro sette inspiro otto inspiro curvo la colonna vertebrale cambio guardo il soffitto due risucchio cambio guardo il soffitto tre stringo glutei cambio ultima quattro cambio bene scelto prendo la palla con due ginocchia piedi a martello allargo le vene dita delle mani stendo le gambe uno torno inspirando due torno inspirando tre la schiena dritta quattro inspiro cinque inspiro sei aumento sette inspiro otto stop vado dietro allungo espiro l'aria salgo prendo la palla ok e ho le gambe chiuse insieme prendo la palla la metto dietro il collo apro i gomiti vado giù uno dritta la schiena salgo l'aria fuori due salgo l'aria fuori tre salgo l'aria fuori quattro salgo sollevo e abbasso prendo la palla più su possibile schiaccio stringo vado dietro uno inspiro due inspiro tre stringi i glutei forte quattro addominali la schiena è dritta cinque inspira sei togli la pancia sette ultima otto bene mi sdraio giù appoggio lo stomaco sopra la pancia il bacino è giù i gomiti sono esattamente dove sono le spalle sotto le gambe aperte come larghezza delle spalle ok vado dietro a toccarmi le cosce uno torno due inspiro tre inspiro quattro non abbasso la testa cinque risucchiatissimi sei inspira sette inspira otto bene giro la mano destra mi giro a destra piego la gamba a destra uno due tre quattro la sinistra uno bacino pari due ballerina tre quattro torno braccio sinistro spingo ruoto guardo il soffitto la gamba a sinistra uno balerina due tre quattro la gamba a destra uno bacino sul pavimento due respira tre quattro torniamo stop la palla avanti le mani sono sopra la palla appoggio la fronte bene salgo fuori l'aria uno scendo inspiro fuori l'aria due inspiro tre inspiro quattro inspiro cinque sto aumentando vado sei inspiro sette spiro otto sto metto la palla dietro il collo apro i gomiti salgo tutto il corpo uno due tre quattro cinque sei sette otto sto tolgo mi giro e metto la palla dietro il collo dietro il collo respiro ok sulle braccia dietro apro struscio su dietro apro struscio tre apro struscio quattro apro struscio apro le braccia la caviglia destra sopra il ginocchio sinistro vado a sinistra espiro l'aria incollo le braccia le spalle le scapole tolgo la pancia pieda ballerina sotto sinistro torno appoggio faccio il cambio vado a destra espiro l'aria incollo bene le braccia le scapole tolgo la pancia completamente torno appoggio la gamba destra stesa martello la tiro la tiro su la sinistra giù martello espiro l'aria stendo la destra butto fuori l'aria allungo abbraccio due ginocchia pieda ballerina appoggio i piedi per terra la sinistra martello la stendo la tiro tolgo la pancia abbasso le spalle stendo la destra inspiro dal naso espiro con la bocca ancora aumento abbraccio ballerina e appoggio apro le braccia incrocio pesantemente la gamba destra sopra la sinistra vado a destra espiro l'aria completamente incollo bene le braccia le spalle le scapole torno la sinistra pesantissima chiusa vado a sinistra espiro l'aria completamente rilassati torno tolgo incrocia mi metto a sedere due gambe spese sulle braccia il gomito destro allungo respiro le gambe stese ballerina sollevo vado avanti mi chiudo espiro l'aria completamente salvo curvando senza la pancia sulle braccia prendo il gomito sinistro cerco le vertebre espiro l'aria allungo vai sulle braccia vado avanti mi chiudo molto aumento ancora salvo curvando bene mi metto con le gambe aperte preparo la posizione ok apro i gomiti schiaccio forte tolgo la pancia risucchio abbasso le spalle stendo la schiena spingo le ginocchia fuori il collo è lungo stendo la schiena respiro giù le braccia alzo tallone destro rilasso sinistro rilasso giro taloni stendo le gambe prendo le caviglie taloni dietro mi chiudo espiro l'aria salgo curvando senza la pancia piano piano lentamente giù la testa il profilo destro dietro su a sinistra e in basso sollevo la testa giù a sinistra dietro a destra e in basso sollevo la testa inspiro chiudo le mani ed espiro e ancora una inspiro e espiro e ho finito il mio allenamento grazie tante grazie di per le tutte vostre testimonianze e che mi seguite veramente vi sono molto grata mi raccomando non fate la lezione con le cavigliere assolutamente perché vi farete del male è già successo anche a me per questo se avete bisogno fate lezioni prima con me vi darò degli suggerimenti poi via via vi allenerete anche da soli un bacione grande e grazie per tutto quello che fate per me